C'era una volta un bambino speciale. Il suo nome era Luigi. Io sono Luigi e da grande farò il macchinista. Era il bambino più esperto di treni al mondo. Dei treni Luigi sapeva tutto, ma proprio tutto. Qual è il primo treno che viaggiò tra Lione e Parigi? Qual è il funzionamento del motore a vapore? Quante sono le stazioni tra Milano e Roma? Quali sono gli orari invernali del treno Londra-Manchester? Insomma, Luigi era laureato all'Università della Trenologia. E per questo motivo tutti lo chiamavano Luigi il macchinista.